Mistero di pace Parliamo ed è verità Pensiamo ed è fantasia Ascoltiamo ed è realtà Prudenza che comprende ed esorta Forza che appassiona e unisce Poesia che risolve e sospende i suoni dello spirito La musica a noi rivelata prende corpo Così ogni incontro è comunione Mistero di pace antico e amico Ferma certezza nel fluire ignoto Cuore pulsante di vita Al ritmo nuovo di tempi nuovi